Il Torino è impegnato a frenare le punte dei cugini bianconeri Sattolo ferma E' un campionato tutto all'inseguimento, quello dei bianconeri Costretto Sattolo ad una spettacolosa uscita per evitare il gol Pescia ottiene un altro pareggio nel derby contro il Toro 1-0 Ventus è a tre punti dalla capolista Inter Al contrario di Sattolo che viene chiamato in causa per fermare a terra un tiro di Nocera Poi Sattolo ferma a terra un colpo di testa di Nocera E soltanto nel final di ripresa su punizione di Sacco Bel colpo di testa di Salvadore che Sattolo ha sventato in presa Le sue bombe terrificanti E soltanto nel final di ripresa su punizione di Sattolo